L'anima dei fiori, le rose, di Matilde Serao. Rifiorendo. Ride sulla città e ride sulla campagna e sul mare, un così tenero e così carezzoso sole primaverile, che le fibre umane ne sono turbate. Come se una nuova tenerezza le rianimasse, come se ancora l'antico Faust ringiovanisse solo per il fascino dell'amore di Margherita. Il sole è così caldo nell'ora del meriggio, che è poi la nostra alba, che il sentimentale cronista, andandosene per la strada, sentendo quell'alito lusinghiero, pensa adesso: tutte le rose fioriranno. E difatti, ecco i rossi boccioli, freschi e vividi, il saluto della novella primavera, una lietezza di piccole rose bagnate di rugiada. Le rose si sono decise a fiorire. Ancora una volta, nella prima bella settimana d'aprile, sono roselline di ogni mese, è vero, ma già le rose esuberanti di colore e di profumo, ma già le nobili e ricche rose di maggio cominciano a rosseggiare sui sottili rami verdi, i piccoli e ingenui giardinetti dei balconi che si compendiano in una pianta di rose, in un gelsomino bianco e in una citronella. Sono già il conforto delle buone fanciulle che li coltivano affettuosamente. E i più grandi giardinetti, quelli delle terrazze, dove si giunge alla pianta di Gaggia, al nespolo del Giappone, alla Malvarosa, sono l'orgoglio degli eccellenti borghesi che si riposano dal lavoro in quella coltivazione. Ah, noi amiamo i semplici fiori che costano un soldo, come amiamo questi pensili giardinetti, umile conforto, umile poesia della gente semplice. Il sole carezza, è vero, la serra d'onde uscirà la squisita orchidea dalle bizzarre forme. Ma carezza anche il prato delle margherite. Il sole ama tutte le cose, alte e piccole, superbe e umili. Il sole è grande uguagliatore delle cose. Per tutti sorge e per tutti tramonta, dopo una lunga giornata di luce, di calore, di vita, di ebbrezza come l'amore. La bellezza profonda, la rosa. Scrive questo, condannato ai ceppi della prosa, per la sua intellettuale impotenza poetica, come vorrebbe possedere l'arte mirabile del verso per dire che il colore della rosa, che il suo profumo, che la sua suggestiva, ineluttabile beltà. Il ritmo e il metro ci vorrebbero, l'onda musicale del verso ci vorrebbe, per rendere questa immensa leggiadria, questo inebriante aroma, questa venustà che a nessun'altra l'assomiglia. Ma chi scrive? È una creatura terra a terra. Le alte cime dove folgora il verso gli sono interdette per sempre. Egli non può che avere un fremito di emozione scrivendo queste due parole, la rosa. E molto semplicemente cerca di dire che è di profondamente, di intensamente bello questo fiore di cui è cominciato il mese trionfale. Quanto esso assomiglia alla donna? Non vi sono forse delle rose bionde, le rose tea e delle rose brune, cioè le rose rosse? Non vi sono forse delle rose fulgide, le rose di maggio, le rose umili, le modeste roselline bianche della Cina? Non vi sono forse delle rose di una complicazione sentimentale, cioè le rose di quella pallidissima tinta rosea, esterna e interna, rose fragili e affascinanti? Come vi sono le rose semplicemente sentimentali, quelle dai petali bianchi e dal seno roseo? Non vi sono delle rose frivole, le rose d'ogni mese che si sfogliano ad un soffio, e delle rose serie e austere, le rose di un roseo profondo e saldo, che vivono 10 giorni sopra un ramo e 4 giorni in un vasello d'acqua? Non vi sono delle rose umilissime, quelle di un grande mazzetto, si vende un soldo, rose naturali, rose di siepe e delle superbe Malmaison, ottenute dalle cure più assidue del giardiniere? Dal bocciolo che è simile alla giovanetta adolescente, alla rosa di maggio, che ha la beltà di donna giovine, alla rosa tea, che è come la bellezza già consunta, già fatta delicata dall'età e dalla vita. La rosa è una donna. Come non amarla? Come non adorarla? Nei campi e nelle serre, nelle vie maestre e sulle terrazze di provincia, sugli altari e sulle tavole da pranzo, nei salotti e nelle mani delle donne amate, nascente, fiorita, largamente rigogliosa, appassita, morente, sfogliata nei cassetti dove
Fra i veli, i fazzoletti, i guanti, giacciono anche le lettere di amore? Oh Rosa, tu non hai avuto il tuo poeta, e ahimè, io non sarò quello. E per ognuna di quelle cose che hai tu, la bellezza, il profumo, l'ebbrezza, io ho solo la parola gelida che non esprime la commozione del cuore. Un cronista, alle volte, vale molto meno di una rosa. Nel passato e nel presente, Pericle aveva le rose in sommo onore. Le faceva coltivare nei giardini d'Atene, in tutte le stagioni, per coronarne Aspasia, per spargerle sul camino della dolcissima Etera, per sfogliarne nei banchetti, sulle coppe del vino. Di aprile e di maggio tutta l'Elada fioriva di rose, tutte le donne si ornavano. A Lesbo, a Metellino, sulle rive del mare incantato, enormi cespugli lussureggiavano. O fiore dei fiori, così tenero di tinte, così inebriante di profumo, così saturo e così suggestivo. O mistico fiore dei così vari aspetti, dei così vari colori, bianco o purpureo, cereo o vellutato, pallido o carnicino, tu sei sempre il più superbo ed il più dolce, il più tenero e il più orgoglioso, il più umile e il più grande. Quale gioia per gli occhi, uno spettacolo di rosetti fioriti, a ciocchi, a ciuffi, nel verde cupo e lucido delle fronde, su per una ringhiera guardante il mare, in cui si rifletta quell'altro roseo colore, così trasparente e così sognante, dei tramonti meridionali. Dovunque si volga l'occhio, su un balcone, su una terrazza, in un giardino, si scorge il bellissimo fiore, palpitante ed invitante. Oh, a Firenze ogni donna, più bene avere sul davanzale il suo basilico, ma qui le donne nostre hanno le loro rose, piccole pianticelle o grandi cespi, cariche di petali e di profumi. Beh, differenza nel sentimento e nel gusto, e per quanto il basilico possa avere un'alta significazione simbolica, la rosa lo supera nel suo muto linguaggio, così chiaro a tutte le anime pie ed amanti. L'offerta di una rosa è come l'offerta di un cuore, di uno spirito, di un pensiero. E coltivare un cespo di rose non vuol dire forse coltivare un pensiero, un ricordo, un poema magnifico di grazia e di bellezza? Cantato in tutti i tempi e da tutti i poeti in tutto il mondo, la rosa è stato sempre lo sconfinato entusiasmo del genere umano. Fu adorata come si adora un nume, fu il sogno della gloria, della lietezza e della pace. Ma pur servì a nascondere il pugnale dai tirannicidi, che sciupio di immagini i versificatori hanno fatto su esse per essa, ma non l'hanno appassita, ma non l'hanno vinta, ma non l'hanno sfruttata. Essa resta sempre profumata, sempre vaga, sempre incantevole, sempre la stessa, con le sue foglie leggere e le sue spine pungenti, simbolo eterno della vita, fatta di grazie e disinganni, di ebrietà e di sciagure. L'innamorato della rosa. Molto spesso, nella poesia, io ho letto di certi fantastici amori fra l'usignolo e la rosa, e se più spesso degli amori fra l'ape e la rosa. E sempre, nelle più comuni poesie, si parla degli amori fra la farfalla e la rosa. Quello che io so, ed è di certa scienza, è che la rosa ha un innamorato più modesto, più brutto, ma fedelissimo e costante. Questo innamorato è il ragno. Piccolissimo e nero come una pallottola, dovunque due o tre ramoscelli di una pianta di rosa stendono le loro fogliuzze e i loro boccioli, il ragnetto fila la sua leggerissima tela e l'attacca a questi ramoscelli. Spesso, voi che vi chinate a guardare con curiosità, con interesse, con tenerezza, una piccola pianta di rosa in un vasello di creto, in un rosaio ricchissimo, vegetante in piena terra, se osservate bene, troverete sempre un ragnetto, più piccino o più grande, che ha steso la sua tela sottile. E ci vive beato al sole. Non vi è rosa senza ragnetto. L'amore del ragno per il meraviglioso fiore, che riassume in sé una bellezza floreale varia ed intensa, è un amore immutabile, ineluttabile ed esclusivo. Non troverete già mai un ragno, grande o piccolo, che abbia disteso il suo velo impalpabile fra i rami di una gardenia, di una ortensia, di un gelsomino o di un garofano. Come cresce la piccola pianticella della rosa, così essa trova subito il suo corteggiatore,
che la presceglie e la si mette accanto, silenziosa e costante. D'altronde, è un amore così poco fastidioso per superbo fiore. Il ragnetto non ne succhia l'umor dolce come l'ape, per farne poi del miele della cera. L'ape è interessata, ma il ragnetto è disinteressato. Non come la farfalla che si posa continuamente su quelle foglie di rosa e poi su quelle di una peonia o su quelle di una azalea. Non come questa farfalla frivola, civetta, volubile. Il ragnetto va di fiore in fiore, ma si mette al suo posticino di innamorato tranquillo e se ne sta lì, contento di vivere da presso il fiore che esso adora. Il ragno non vuole altro che poter appoggiare i suoi fili impalpabili tra ramo e ramo. Non chiede che di mettersi a contatto breve, infinitesimale, con la bellissima creatura floreale. Non chiede che di viverle accanto, senza domandar nulla, senza pretender nulla, essendo geloso, forse, ma non osando dimostrare la sua gelosia e lasciando che la rosa folleggi con l'usignolo, con la farfalla e con l'ape, soddisfatto di essere esso solo innamorato ed esso solo fedele.